Amici, buonasera a voi altri Da noi E la regina Hunziker Ma basta toccarla, Moro Hunziker, vedi qui Tu devi capire che... Ma che è Hunziker? Non so, neanche della stessa nazione Più meno La Hunziker è svizzera La principessa è inglese La nonnesca Che cazzo vuol dire? La regina, non mi veniva regina Mi veniva nonnesca Cosa fai, Moro? Far avanti un po' Ma non prenderla per il sedere, Moro, per favore Un po' di rispetto Si, che cammina con i suoi passetti, vedi Potete mettere un campo sulla faccia del... Un campo? La corretto dopo Ah, un cam Una cam Una cam Aspetta, io posso, eh Buonasera, ma la regina fa parte di Termos Beh, lei non lo sa, però sì Certo Qui Marco, come non lo sa Sembra invecchiato, Esprit E poi perché ha una corona Ma perché lui è una Queen Come gli è la nuova regina d'Inghilterra Ma, fare la regina dell'Inghilterra non sarebbe neanche male, po' Ti ho detto, ci metterei la firma Arrivare all'età della principessa regina Ah beh, arrivare come è arrivata lei assolutamente sì Moro, basta offrigerlo Che purtroppo non gli interessa Non so, se vuole fare uno svapino Eh, ma non gli interessa, Moro Allora, dobbiamo mandare Ma c'è quello di fuoco Allora, forse bisogna Colpirlo innanzitutto Cosa che io non ho fatto Neanch'io E poi bisogna Non lascialo stare Sì, perché muore da solo Perché impazzisce Pazzisce Però non era questo Cazzo Adesso vedi Ma perché non è esploso Bisogna fare così, guarda L'ho colpito, Moro Moro, non mi venirea Adesso, ti ammazzo, Moro Mi sparo, eh Mi ha fatto molto male Ma è esploso, però è morto da solo Ma stanno esigliando già Dati per il soffritto Ma che paura Aiuto, che mi devo curare Forza Eh, che ho detto Non ho capito Prima hai detto Bastava colpirlo Poi scappare, no? No, ho detto Forse Eh, allora non dirla proprio Scusa, se non sei sicuro Eh, ma tanto loro sono qui Non è che Eh, no, perché più che altro Se escono non riescono di là Ma se escono Tanto io sono a una porta Voi in teoria Siamo tutti divisi bene Sì, no, beh Riesco a vedere anche nord È entrato, Marco Se crepi Entro anch'io da sopra, dai Mi hanno ucciso dall'esterno, però Ok Dall'esterno Eh, saranno quelli che arrivano dopo Eh, sì C'è un'esca rumorosa io Lo provo a buttare Ma qua non c'è nessuno, Liezar O ti hanno sparato davvero Che cazzata Moro, che hai fatto? Che cazzata Sono morto, Marco Erano veramente Quello era un giocatore Mi curro, eh Mi sono tirato una granata incendiale Io l'ho colpito uno, Moro Bravo Eh, di fianco a destra Lato a destra Ero esattamente su destra Bello, bella Bravissimo Moro, aiutami, mi servi Eh, niente Niente È morto Ma cazzata Eccolo laggiù Eh Cazzo con il Nagant C'è un Mosin Nagant Loro Con botta di danno Ma ci hanno degli schioppi incredibili Andiamo un po' Oh, abbiamo la signorina col cecchino La molotov Il tirapugno Mi piace Guarda che fico che è il mio Vabbè, non esageriamo Di parco è veramente Una vecchia di merda È una È un personaggio del segreto Sì, ricordatevi i coltelli Eccetera Cosa succede? Moro, cosa fai? Scusa Ma tocca Non so, tocca Cosa tocca? Darko, tra un po' c'è il wipe Dovrebbe essere Certi cazzotti nella testa Gli do, vai No, la merda negli occhio Perché Anch'io C'è una C'è una Schifosa Fai qua la merda Ma li è già Ma dove sei apparso? Ma dove sei apparso, ragazzi? Ma come è possibile? Ero lì ero Ma ti ce lo sei E sconcarlo il nemico Stiamo per dare il pugno in faccia Quello lì è arrivato Gli ha tirato un copino a lui Come ha fatto? Chi se ne frega Dei tuoi ma Le vecchie per dire Facciamo una Facciamo coaching Le vecchie Ossia quelle che fanno sciami Di mosche Bisogna spararle in testa Per uccidere Ma la testa Non è sopra Ma è penzolante Sgragnata di fianco penzolante C'è il budrigune? Sparare lì Attenzione proprio C'è in mezzo Il ciccione Bisogna evitarlo C'è il budrigune in mezzo Come il bisel E' proprio lì Spariamogli tutti Guardi apri E' morto E' morto E' morto Fammi ricaricare Mestia Ma mi ha dato l'ultima Sraganiata Ma che paura Penso io Marco Questa è la Liezar però Ma Liezar è un maghetto E' comparso davanti Mi è piaciulato la kill Killstealer Ma il fucilato Che violenza Moro C'è la schifosa Ho sciottata C'è un'altra vecchia? Ma no Marco Figurati Ma chi sei tu? Ma fuori Ma sento Marco fare sesso Eh mi sape Un cacchio Hanno sparato Amici ho sentito un co Eccoli Gli ho visti Sono a nord Amici chiudo un'uscita Ma non è lì l'obiettivo Ah non è qua? No Stanno facendo Zipulin Zipulin Vabbè mi metto comunque Il coso aperto L'ho colpito di nuovo Ti faccio da bait L'ho colpito di nuovo Ma ha tolto tutta la vita Allora io l'ho colpito tre volte Vieni qua dentro Dimmi esattamente le coordinate Ora Che schifo No La bomba puzza Eh niente Mi ha preso la bomba puzza Non riesco a vederli dopo No la strega di prima Anzi sì invece Stanno arrivando Eh ho preso io la penaglia Anche sto saltato Colpito Niente Ha colpito Sono solo in due Amici o muoio Perché? Eh per una serie di motivi Che non ti sto qua a dire Uno è la strega Però non ci posso far niente Grazie Sono sbucati fuori nel buchino Della stassionata L'ho colpito Ah ecco li vedo Ok uno l'ucciso Perfetto Mi hanno colpito però eh L'ho colpito uno Io non vedo nessuno Ok a terra A terra A terra A terra Dove è quello di fuoco Eh vabbè Qua Scavalca scavalca Adesso che se è combustionato Dovrebbe morire da solo Sì ma ci metto un quarto d'ora Quello il fatto Oh c'è uno là sopra Ogni streamer ha il proprio Non l'ho preso moro L'ammazzavamo se lo prendevo anche io Vado via Abbiamo attirato troppo l'attenzione Ancora mi hanno sparato di nuovo Vediamo se faccio Michael Josas Veloce Ma non l'ho fatto Ho fatto Michael Josas L'ho fatto io E invece Gli Ezra Un testa di cazzo Perché era comparsa Proprio al pelo Che potevo lanciarlo E' stato mezz'ora Ah no E' da destra E' vero Da destra Tirammi su Copriti e tirami su Eh lo vedo Aspetta lui mi vede Sono in due Ma non è che posso tirarti su Ma da dove? Ma anche dall'altra parte Gli Ezra attento Probabilmente è andato anche a lutarmi Sta arrivando eh Lo sento Lo sento Gli Ezra Ma sono io con la sopraità No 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 Lo sento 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 che sta arrivando Dalla destra Gli Ezra Sto arrivando io qua da destra A meno che non è moro Da dietro Corri eh poi Mark Eh Corri Appena capisco da che parte sono Corro volentieri Lo sento Gli Ezra Ma sono io con la sopraità No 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 Lo sento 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 che sta arrivando Sto arrivando io qua da dietro Ho una tacca Io muoio appena mi sparano ormai Eh l'ho colpito? L'ho preso L'ho preso Ma sopra lì? L'ho preso giù Ce n'è uno sopra ragazzi Uno là sotto Uno sopra Ah uno è sopra il tetto Sì Ah mi hanno colpito Ma sempre con il Mosin Ma porca vai Eccolo sopra il tetto Metti proprio sotto la scaletta No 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 La strega No ragazzi muoio Muoio Eh se non riesci a uccidere la strega Sì Non so neanche dove è Eh ma hanno subito Shottato appena Cioè non ho fatto in tempo neanche A prendere il controllo Eh lo posso dire che vi tirarti Occhio davvero La strega la uccidi Sparandola in testa Che però la testa Sì ma io non so dove la strega Eh ma dov'è però Non so dov'è Ma non lo vedo Sto guardando a mezz'ora Eh adesso lo vedi da me Ah quello Bravo Cascato anche il fucile Quasi ti direi di Levanti dalle balle Non può tirarsi su nessuno Non può tirarsi su Che ansia che mi metto sto gioco Quanto mi piace È paura Chiuditi la trina Chiuditi la trina Questo soldato contro i mostri giganti che si chiude la trina Ci sono tutti L'ultimo video è massimo Corro in bagno Amici se volete supportarci C'è un problema grave Ma io l'ho messa l'arma Ma non me l'ho lasciata Eh non Hai punti Hai la pistola Eh sì Ma che parla Vabbè dobbiamo ucciderne uno E vi rubo l'arma Eh voglio vederti adesso Eh lo so mi piacerebbe giocare I Biosho C'è quella che tutti e tre Sono Pensa che la giocano tranquillamente Le 40 ore in totale Ma questo è quello coso Via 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 Corri corri gli Ezra Corri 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 Dai che forse bisognava dargli le botte E basta con il calcio del fucile Può essere Perché non si è incazzato Adesso si Eh l'ho sparato io per quello Ma qua ci sono L'uccido eh Niente Oh se l'ho fatta Buono Bioshock si Ma chiudiamolo dentro No l'ho sparato Ma vaffanculo Venite qua venite qua Eh niente ho chiuso ormai Non so chi è rimasto lì Ah è esploso il barile Eh sì Andavi a fuoco Ti sei avvicinato al barile Eh non me ne ho accorto Che sei al barile Stanno andando a fuoco gli Ezra Quindi non possiamo più restarlo Poi Si può sparare ragazzi Sparano a nord-est Più o meno Facciamo il giro di qua Io sono senza vita per niente Palle quante vecchie ci sono Però A te levo gli spari o gli spari No dobbiamo per forza ucciderla dai Ci toglie tutta la vita Eh sparano sparando a est No ragazzi facciamolo Chi se ne farebbe Eh per forza Che succede? Eh ti sei messo nella braccia Marco Non l'avevo vista Non l'avevo vista ero Dovrebbero essere qua loro Ma io li sentivo un po' più lontani Vento moro Mi hanno shottato Eh ho visto da dove Da sud Bobbi Ok sud sud Mi avete tirato su Certo ero dietro di te Aia mi ha tolto tutta la vita Ce la va con te Dobbiamo andare a sud Eh verso di loro Perfetto Sono davanti a me Esattamente nell'edificio Davanti a me è quello tutto Diroccato del cacchio Però se andiamo a sud Però mi stai bloccando Ma che cazzo Ma bastardo Pezzo di me Dov'è dov'è Uh c'è uno dietro Eh c'è uno Siamo circondati Niente Provo a venire A tirarti su Eh ma Sono circondato C'è no due Due dietro di me Erano dalla parte opposta Di quelli dove erano prima Questo chi cacchio è Marco Non anche a destra L'ho colpito uno Però c'è uno anche a destra Che spavento L'avevo anche visto Cazzo Ma porca miseria Era lì Amici Peccato È veramente la prima live No? Che non vediamo mai un boss È vero Non abbiamo visto mai un boss Stasera Cioè abbiamo Abbiamo combattuto a bestia Sì Ma non abbiamo mai visto un boss Non saluta nel suo modo regale Come al solito Certo guarda Anche il rumore di pentola Era proprio uguale Uguale a quello che fa la regina